Lasciami stare, lasciami stare Ovviamente in senso, devi ascoltarmi molto Vanna's Breezer Ragazzi se riviamo in questo video a 6.000 like mi vendicherò della poliziotta E la imprigionerò, mi raccomando lasciate like 6.000, dai Dolcina vuoi qualche Caramellina? Sì papà la voglia grandissima E allora andiamo dentro, dai Salve, ciao, come stai, tutto bene? Ho litigato con tua sorella purtroppo Però vabbè, lascia perdere tranquilla Comunque, Dolcina, lei è mia figlia Ok, deve Vuole una bella caramellina Eh, quale vuoi Dolcina? Vuole una caramellina più buona che sia Ulella che tipo, appena la mangi Mi fa dire wow che buona Ecco, dove la possiamo trovare? Vediamo un po', Dolcina Vediamo un po' dove potremmo trovarla Non la so papà E dove potremmo trovarla? La caramella più buona Importante del mondo Sì, cosa? Quello lì? Ah, aspetta In che senso? Lì in fondo? C'è la caramella più buona del mondo E perché cacchio c'è un percorso a ostacoli? Non posso mica farlo Non posso mica morire per una caramella Ma papà Che cosa papà? Oh vabbè, senti, va bene Ok, per te Questa è alta, Dolcina E vai Oh mamma mia Cosa sto facendo della mia vita? Oh mamma mia Oddio Ah, ah, no Round, round due Round due, va bene Round due Ci riprovo, ci riprovo Va bene, ci riprovo Eeeh Oh Eeeh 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 Aspetta un attimo Qua ci deve essere pure un segreto Ah Ahah Ahah Ho rotto il meccanismo Ahah Mi dispia Eh lo so Però l'ho fatto Non mi importa Oh Ma papà Non si parlo bene No, perché non voglio morire un'altra volta Ok, Dolcina Papà Oh Ma che è semplicemente uno zucchero filato E questo è quello che devo dare a mia figlia Oh Va bene, ok Arriva, Dolcina Grazie, papà Ok Eh Ah Eh Ma mi pare di aver visto Eeeh Papà Dai, a che punto sei? Eeeh Eeeh Sì Arriva, Dolcina Scusami Che avevo visto una mosca strana Ah Che strano Ok, bene Ecco a te, Dolcina Eeeh Com'è? Gratis Come funziona? Eeeh No Ok, vabbè Bisogna pagarlo, ovviamente Ok Va bene Mi dica quant'è Ok Sono Eeeh Quanto? Trenta? Trenta euro per uno zucchero filato Dolcina, ma devi Devi Meno volare dopo che mangi questo cosa Cavolo Per farvi Per costare trenta euro Eh vabbè Proviso Eh vabbè Proverai Ok, bene Mangi lo bello tutto Dolcina, va bene? Va bene Grazie papà Oh mamma mia Non ci voglio credere Trenta euro di zucchero filato Ma ci rendiamo conto? Andiamo, Dolcina Andiamo a casa Va bene? A usual hands up Cosa? You're under arrest Lola? Che cacchio? Che significa sono under arrest? Scusa Che per quale motivo dovremmo essere under arrest? Capisco che tu sia ancora incredibilmente innamorato della tua ragazza Ma sì, sono la poliziotta Ma sì, sono la poliziotta Non Lola Ma che cosa vuoi insinuare? Scusami Io, io, io No, non stavo facendo nulla Eravamo a piedi Cosa abbiamo fatto? No C'è il limite di velocità Stavate andando troppo veloci È una zona pedonale, Sbrizzer Ma eravamo piedi Mi dispiace che devo arrestarti Ma che cacchio? E tu invece puoi andare, piccolino Scusami Dove passo? Da qui C'è una porticina Una porticina? Ma lei è giunta a tu quella porticina? Non c'è mai stata nella... Ma che cacchio? No, no, no Quindi mi devi arrestare Oh! Fermati Che cacchio fai? Of course, yes Oh! No Andate Ma cosa? Oh mio Dio Just follow me now Dovrai veramente spiegarmi tutto questa volta, Lola Perché sei Lola, voglio dire, poliziotta Non ha senso, cavolo, che mi stai arrestando, sciabolette Oh mio Dio Eh, ovviamente ha senso Ma guarda che c'è questa porta in camera mia Ma guarda che c'è questa porta in casa mia Che cosa fate? E' il muro Eh, no Ho migliorato la stanza Ma di che cacchio stai urlando? Oh mio Dio Dove dobbiamo andare? Dove? In camera mia Perché? Perché? You'll see Why are you asking questions? Perché? Se sei in arresto, perché dovresti fare delle domande? Ho capito Però Che cosa? Che fino hanno fatto le lampade? Che cosa? Che stai facendo? Molto bene Perché? Don't worry Non ti agitare, Sbrizer Avrà tutto senso molto molto presto No, non ha senso Ah! Che fai? Ma sei scema Non ha senso tutto questo Lasciami stare Ovviamente ha senso Devi ascoltarmi molto bene, Sbrizer Ho soltanto una domanda Si può sapere Che genere di abilità tu hai? Abilità? Di che stai parlando? Perché mi sei strazzato? Parlo dei tuoi poteri, Sbrizer Non mentirmi L'ho visto anche io L'ho visto anche io Quella cosa The black thing The entity L'entità Ah l'entità Ma non sono io l'entità L'entità è un tizio brutto Scuro che va in giro a caso A spaventare le persone Non sono mica io Lasciami stare Mi stai strazzando You were saying that Basta che c'entri qualcosa con questo affare E devi dirmi tutto al riguardo Basta, basta Lucky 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 Vai via Oh mio Dio Mi sono liberato Ma com'è? Lucky Sciabolette Pollo Uno Due Tre Pollettino Ma che fine hai fatto sciabolette? Ma sei stupido Mannaggia te Oh mamma mia Bebe Lo so Lucky Lo so ma che fine hai fatto mamma mia Ti ho cercato per tutto questo tempo Pensavo che fossi voluto via in un altro continente Porca miseria Lucky Devo rimetterti in gabbia Mamma mia Oh mamma mia But we were Non me ne importa Lucky È più importante di queste cose Sciabolette Lucky tutto bene? Brava Come hai fatto a liberarti? Perché quando si tratta del pollo è pollo Ok bene Oh mamma mia Lucky Ti metto dentro la gabbia ok? Ah Che cosa Lucky Basta che non esci più di casa Perché mi sono sentito male Lucky Eh Guarda Guarda Andiamo a vedere Andiamo a vedere Andiamo a vedere Che cosa dobbiamo andare a vedere? Dove stiamo andando? Wait Cosa stai? Dove aprire la fine? No Non metterti a volere di nuovo Lucky Guarda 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 Che cosa devo guardare? Oh Eh Cosa Cosa stai? Oddio Non ci Cosa Cosa vuoi fare Lucky? Ah Sopra la tua testa Sopra la tua testa Devi metterti sopra la mia testa Sopra la Oddio Ma cosa? Oh Oh Aiuto Sto volando Sto volando Ah Ah Poliziotta Chiamo un elicottero Per favore Sto volando Baby Combat Cruiser Combat è il mio pappagallo Mica posso schiacciarlo E poi sta volando Se lo lascio cadi Ah Lucky basta Basta No Cacchio Ma Lucky Ma che cacchio fai? Ma che brebre Cosa Mamma mia Dove hai imparato A portare le persone Così tanto di peso Sciabolette E poi E poi con tutte Con quale potenza Di anima lo stai dicendo Oh mamma mia Veramente Sei un pazzo Eh Senti Ritorniamo indietro Ok Prima che ci fanno la multa Per aviazione In luoghi pubblici Oh mio Dio Che magari ci servono Pure i permessi Ok Andiamo Oh mamma mia Attento eh Attento Attento Hai Scacchio Ah Lucky che cosa hai fatto Mi hai fatto cadere Scusa Eh scusa Eh ok Perfetto Ok Ecco ci sono Ci sono Oh mannaggia Lui Oh Beh Per questa volta Mi hai preso alla sprovvista Ma la prossima volta Avrei bisogno di un'autorizzazione Per volare con un pappagallo Sulla testa Lo sapevo che lo dicevi Guarda l'ho proprio predictato Porca miseria Ah Lucky Andiamo in gabbia Dove sei andiamo dai Dai Ah no Voglio andare in gabbia Non voglio andare in gabbia E non ci vai Lucky in gabbia Sciaboletta Ci vai e come Anzi Vieni qua Ecco Bene Vai Entra Ah Oh Perfetto Ottimo A proposito Ah eh Sì Ti ricordi tutti quei vestiti Che tipo Mi avevi detto di tenere Ecco li ho buttati Mi dispiace Perché Dovevo mettere la gabbia dell'ucky E quindi li ho buttati qua dentro Ma Mi dispiace Avevo bisogno di quei No Tanto ti vestiti Sembra solamente In divisa Che cosa ti servono altri vestiti No Perfetto Ma ho bisogno anche di vestiti No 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 Dobbiamo Dobbiamo Poliziotta Senta che senta qua Ok Dobbiamo allargare i nostri confini Va bene Dobbiamo Dobbiamo mettere spazio Dobbiamo fare un po' di ordine In questa casa Less but more Capito Less but more Less but more Avevo solo quei vestiti Sbrizer E vabbè Te ne andrò a comprare altri Li metteremo sotto il letto Con la polvere Bene Detto questo Io devo andare a vedere Come sta mia figlia Papà Ma era Era piccolino Aiuto Oddio L'entità ha preso mio figlio Aiuto Dobbiamo prenderlo Oh mio dio Sì che lo dobbiamo prenderlo Mi sbrigo Schiavoletta Oh mamma mia Andiamo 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 Cosa stai lì Cavolo Sei un poliziotto Devi andare con me Aiuto papà Aiuto Oh no No Sbrizerio tranquillo Ti salvo io Oh mamma mia Oh mamma mia Are you ok Sbrizerino Sì sì Sto bene Sto bene Che paura Papà L'entità C'è un buco qua Oddio voleva spingerti All'interno di questo buco L'entità Sì volevo farmi del male Fatemi un po' di spazio Oh va bene Oh Io non credo che possa servire tanto Onestamente poliziotta Well Volevo provare Giusto Anyway Papà Papà Tu non hai idea Ma lì volevo aprire Mi è comparso sotto il letto Mentre io mi stavo Stavo guardando tiktok E quindi mi è comparso sotto il letto E voleva rapirmi Voleva farmi vale Oh mio dio Oh sciabolette Mi dispiace tanto Sbrizerino Ma come Voleva rapirti Tipo in questa maniera così E dai E basta E finisci la sciabolette Oh sorry Era per farlo vedere La sciabolette Ah Ecco Sì comunque sì In quel modo Anzi mi ha preso proprio in braccio E mi voleva portare lì dentro Sì Sbrizerino L'abbiamo visto E sciabolette Tranquillo Perché quando ci siamo Io e la poliziotta Noi vi proteggeremo Va bene Vedi Io non sono L'entità L'entità è qualcuno altro È qualcuno Che sta prendendo gioco Di me Della mia famiglia E di tutto Il resto Hai capito poliziotta Quindi non sono io Quindi Stai dicendo che tu non sei nient'altro Riguardante identity Come posso farvelo capire Sciabolette No Non sono io Sciabolette Oh no no Papà fidati Lui Ogni volta che non ha nulla da fare Piuttosto che andare a spaventare le persone Con una tuta nera Si mette a scaccolarsi E le mangia Non dovevi dire questa cosa Sbrizerino Right I didn't want Want to know that Sì Thank you Non lo so Dolcina Dov'è andata Oh no Sono sicura che la porticina La portava qui Papà ma qua prima non c'era il buco nero Sotto il tappeto Sì è scomparso Oh no What Sì c'era quel buco stesso Quello che abbiamo trovato prima Però era qua Però è scomparso Non c'è più Magari forse Si è già preso dolcina Dolcina E vai E vai Sì Ma che cacchio ha Oh mamma mia Lo sapevo che quello zucchero filato Non doveva mangiarlo E vai Mi mangi i zuccheri I zuccheri I zuccheri Dolcina Oddio Come ha fatto a saltare da quella parte all'altra Non lo so papà Era diventata una pazza Dobbiamo fermarla Ho un'idea Lucky Dobbiamo salvare mia figlia